dopo cena vado al bar lei non c'è puttana brutta puttana sto urlando dentro di me mentre noto che anche il bullo si è eclissato rimango ore con gli occhi incatenati all'entrata sono tutte emozioni nuove per me e mi disorientano torno a casa voglio solo dormire mia madre mi ferma sulle scale mi chiede se sto bene perché da qualche giorno sono strano le guardo e sorrido mentre penso che quella si prende tutto ciò che vuole e non sarà mai una perdente come la donna che ho di fronte non riesco ad addormentarmi la vedo anche giare e non desisto comincio a toccarmi l'avevo fatto altre volte più per curiosità che per desiderio ma stavolta il calore è insopportabile e devo sfogare vengo mentre vedo il suo bisogno regolare ma perfetto da puttana la odio ma non dello stesso odio che provo per mia madre per me stesso la odio perché lei ci sorpassa lei la vita se la ingoia e la risputa quando ne ha abbastanza la mattina mi prende la paura di non rivederla non so nulla di lei il tempo delle vacanze per quanto ne so potrebbe essere finito forse questo il motivo della sua assenza e sono nel panico me anzo sfinito decido di andare a correre prima che la calura diventi insopportabile salgo di corsa il sentiero e la fatica mi calma non voglio pensare lo sforzo fa il vuoto mentale è tutto nuovo per me se non interrompo il flusso ossessivo dei pensieri sento che impazzisco guardo giù dalla cima del collo e tutto si fa piccolo anche nel significato quando sei fuori e non dentro le cose il dolore si ridimensiona e comincia a riemergere ma il sollievo breve ho solo il suo sguardo e la sua bocca nella mente e immaginarla con quell'altro già mi uccide puttana vacca puttana ripeto come un mantra che non mi cura e già la vedo con la bocca spalancata invocare il mio nome sotto di me scendo di corsa come un matto a momenti scivolo e mi scortico vivo devo sapere se ancora c'è appena rientro mia madre mi dice che lorenzo mi ha cercato è già al lago sono tutti là aggiunge tutti tutti chi mi chiedo senza di lei il vuoto prendo la moto e vado in spiaggia non respiro boccheggio perché non la vedo non so spiegarmi cosa sento mi sto disperando eppure sono controllatissimo una maschera vedo lorenzo lo raggiungo ma continuo a cercarla con gli occhi nulla solo quando ho perso la speranza sento quella voce alle mie spalle ciao non ci siamo presentati io sono laura proprio una gran puttana esperta di scacchi penso mentre a fatica rispondo io sono carlo si allontana con un sorriso non mettendo nemmeno la mano io resto là come un pirra e non la mollo con gli occhi un istante il pomeriggio si ripete la solfa del giorno prima solo con più audacia da parte mia occhiate fugaci ma insistenti giochi di sguardi e calore calore tanto calore faccio il bagno ho bisogno di fresco mi trattengo a lungo quando esco lei non c'è più sono come morto mi rimprovero di non essermi sbilanciato oddio la perduta voglio restare solo la spiaggia si svuota lorenzo mi dà appuntamento al bar più tardi guardo il buio del lago che si incupisce con l'assenza di luce e penso che assomiglia alla vita un buco nero che ti inghiotte rimango ancora un po con i miei pensieri l'odore di quella enorme massa d'acqua è intenso mi accito di nuovo decido di rientrare faccio una doccia in cabina quando mi rigiro per uscire me la trovo davanti è sola sono stravolto ma mi controllo ho il tempo di osservare il suo viso ai capelli scuri legati risaltano gli occhi blu grandi sapienti audaci la bocca è vistosa e accogliente l'espressione seria teme la mia reazione solo per un attimo la sento insicura la sua presenza davanti a me è inequivocabile il mio corpo la sovrasta sembra piccola e so che non posso farle male non parliamo ancora lei a decidere sembra incerta ma muove un passo verso di me la vedo languire febbricitante sulla distanza che per sopravvivere ha posto fra di noi ho gli occhi azzecati dall'acqua che mi scende dai capelli bagnati ci alternano immagini di puttana e di bambina l'emozione è troppa non riesco a muovermi è ancora lei a farlo abbassa gli occhi verso il mio membro eretto avvicina una mano e il calore è incontrollabile ma sfiora appena quasi fosse di fuoco e ne sente tutta l'enormità ora alza soddisfatta quel labbro da puttana e accenna un sorriso mi fissa e si incolla ai miei fianchi piano lentamente si stacca e lo sfiora di nuovo ancora e ancora mentre lo fa non stacca gli occhi dai miei occhi impertinenti e bastardi buchi neri e si nutrono di mistero io sono una statua di bronzo ma sto perdendo il controllo me lo sfila dai boxer lentamente me lo guarda per poi inchiodare gli occhi nei miei sono perso l'amo già che altro è l'amore se non solo questo si lascia scivolare in zinocchio come una serva proprio lei che serva non è e comincia a leccare piano poi si ferma piano ma più decisa ha la stessa bocca grande di mia madre e mentre la muove capisco come una donna scialba e remissiva come quella che mi ha partorito abbia potuto avere a fianco mio padre questo pensiero mi imbarazza ma aumenta l'erezione voglio assaggiarti sussurra con quella voce da puttana e mi trascina giù verso di lei è un delirio quest'unione trovo la strada dentro il suo corpo avviene tutto come avevo immaginato la sua bocca spalancata mentre invoca il mio nome non riesco non mi trattengo e in quell'esplosione piango i nostri cuori battono impazziti non voglio muovermi ma il rumore di un'auto che si avvicina ci mette in allarme rotolo su me stesso e la trascino in cabina i nostri sguardi sono attoniti e complici tratteniamo il respiro dal motore sembra l'auto del bullo che in un barlume di acume sospetta di noi qualche minuto dopo riparte nessuno è sceso ci rilassiamo ma lei è diversa sembra indifesa nostra fottenza è sparita si riveste in fretta cattura la mia attenzione una cicatrice profonda sulla coscia che ti è successo le chiedo un incidente da piccola risponde a stento e non si dilunga non parla mi chiede solo un passaggio e di lasciarla prima del paese mi sta già rinnegando non vuole essere vista la secondo ed è già buio dentro e fuori di me in sella si aggancia ai miei fianchi con una prudenza che non le attribuivo stringe più del necessario e io sono nel vento felice la guardo mentre scende dalla moto che inclino verso il basso il mio viso è piegato verso di lei che sussurra appena ci vediamo tiene agli occhi bassi è già dietro l'angolo vado a casa e salto la cena mia madre è davanti alla tv sempre più spesso sola la sera evito di salutarla so che i suoi occhi a quest'ora sono rossi di pianto e di vino mi metto sul letto ancora stordito ho deciso di non uscire per la paura di quello che potrei vedere dormo di un sonno profondo mi freddo che è già tardi e tutto intorno un presagio oggi fa ancora più caldo rimane il lago l'unica via di fuga non ho terminato il pensiero che lorenzo è già sulla porta dove eri finito ieri sera e ride non rispondo ma divido il mio caffè con lui mi metto il costume e via con la moto oggi è sabato il bar sulla spiaggia è aperto c'è tanta gente e musica a palla la individuo subito seduta sulla sabbia dalla schiena al parcheggio non sta aspettando nessuno e su questo pensiero mi intristisco lorenzo stende l'asciugamano un paio di metri prima del gruppo saluta lei e le sue amiche mentre rimango un po indisparte affannato mi sembra di sentire il mio respiro si gira mi squadra fa un cenno col capo ha ancora quella faccia da puttana il gruppo si sta allargando si aggiungono altri il bullo prende posto vicino a lei sembra allarmato dalla mia presenza mi metto a pancia in giù la vicinanza di laura potrebbe giocarmi brutti scherzi una folata di vento mi porta il suo profumo stacco la spina e i miei pensieri ritornano a lei sotto di me non so quanto tempo sia passato forse mi sono assupito le voci sono distanti ma con nitidezza sento l'abbaiare insistente di un cane arriva il latrato si mescola alle risate ma di colpo qualcosa mi spinge ad alzarmi per guardare verso il lago un cane di mezza taglia abbaglia come un matto ma la musica assordante copre i guaiti sono il solo a sentirlo lo sorpasso con gli occhi e noto che una decina di metri più in là l'acqua è scura profonda anche se vicino alla riva in quel punto la spiaggia non è frequentata una bambina si accorge di quello che sta accadendo e corre verso quel vortice buio urlando mio fratello mio fratello non c'è più sembra che sia il solo a notarla non c'è tempo mi alzo di scatto salto sopra le teste e inizio a correre la piccola sparisce sotto i miei occhi quando ancora non ho raggiunto la riva corro e mi butto nuoto con la follia di un cieco che non vede orizzonti poche bracciate e l'acqua diventa gelida e nera non vedo nulla prendo fiato e vado giù qui non c'è luce ma qualcosa di caldo mi sfiora la ferro distinto sembra un braccio sottile tracino a me quel corpo esile e la bambina appena riamergo cerco di uscire da questa corrente che inghiotte come la morte sento altre mani e braccia sostenermi grida lascia dai qua i primi metri dalla riva sono una ressa di gente mi sfilano la bambina dalle mani sento un urlo è la mia voce suo fratello è ancora giù e mi ributto ancora buio è tanto freddo non ragiono per lo sforzo penso solo che se continuo a scendere forse a tastoni lo trovo e lo riporto a sua sorella ho sopravvalutato le mie forze lo capisco tardi e mi rendo conto che non ho più l'energia per scendere né per risalire solo tanto freddo il cuore e i polmoni mi scoppiano provo a respirare poi più nulla mi ritrovo sulla spiaggia faccia ingorde apprensive mi fissano nonostante le coperte tremo sei vivo sento in lontananza è stato andrea il bullo a portarti su ho rivalutato i suoi muscoli e su questo pensiero svengo mi sveglio in ospedale che è mattina mia madre è sulla poltrona che mi sta guardando quando apro gli occhi si precipita mi bacia come fosse un neonato scosto le mie mani dalle sue guanze bagnate di pianto perdonami perdonami non smette di dire di quell'intimità invadente e oscena ricordo solo l'umido fastidioso sulla mia pelle prodotto dalle sue lacrime mescolate alla saliva a turno vengono tutti anche il bullo mi racconta che arriva avevano fatto una catena umana ma è stato lui l'unico a buttarsi in quella voragine buia renzo un paio di giorni dopo mi dice che laura è rimasta in sala d'attesa tutta la notte del mio ricovero finché sono stato dichiarato fuori pericolo lo sforzo e il freddo ti hanno quasi ucciso è ancora preoccupato mentre mi parla in quel momento penso che sono le grandi passioni a scatenare terribili tragedie energie opposte che si scagliano l'una sull'altra per annientarsi amore e morte l'indomani laura è ripartita se ne è andata in gran fretta come fosse venuta solo a portare scompiglio e zizzania il piccolo non si trova era il suo cuginetto il cane era il cane del bimbo e non mangia da tre giorni su quella frase non so perché sono crollato ho sentito tutto il dolore inconsolabile e incomunicabile di quel povero animale sognerai mi dissero ma sono feroci le notti come gli assedi mi dimettono in due giorni dopo controlli accurati al cuore casa mia è sempre piena di gente sono un eroe e dell'eroe porto tutta la solitudine del ricordo di quegli istanti che niente nessuno potrà mai cancellare passassero mille anni noto soprattutto via vai continuo di donne di ogni età sento l'invadenza dei loro ormoni lo capisco dagli sguardi furtivi che mi lanciano mentre parlano con mia madre vorrebbero essere scopate la tragedia avvenuta scatena la mia corsa alla vita una sera un bambino paffuto mi avvicina è così piccolo ma è l'unico a rivolgermi una domanda sensata comeva laggiù alla evo e moscia buio freddo gli rispondo ma anche silenzio quel silenzio possibile solo nello spazio complesso fra due mondi un silenzio assordante che appartiene a un'immobilità assoluta e spazza via ogni riferimento tutto è incessante trasformazione o questo movimento riposa anche un solo istante in uno spazio vuoto quest'ultima frase me la dico da solo il bambino si è dileguato intimorito dai miei voli pindarici sento una mano che mi sfiora il braccio e ritorno fra i vivi è un'amica di mia madre che nel salutarmi sussurra ammiccante questo ragazzo dagli occhi color del mare eppure è così schivo e complicato ogni tanto mi avvicinano semplici conoscenti come stai caro a quelli manco rispondo ho sempre pensato che la parola caro se riferita a un quasi estraneo sa di lecchinaggio nonostante la calura sento tanto freddo una parte di me è rimasta giù nel lago in quei giorni non riesco a fissare un pensiero non so se per lo sforzo affrontato perché tutto in me è talmente insopportabile che lo evito quando affiora appena sto meglio mi metto in giardino è quasi ora di cena mi appisolo mi sveglia un brusio di gente apro gli occhi e li vedo tutti e quattro i genitori la bambina e il cane la tentazione di scappare sento il loro dolore come fosse mio quello che è accaduto ci ha legato profondamente non riesco a parlare percepisco dolcezza gratitudine ma anche disperazione gli occhi della madre hanno perso la luce sono gli occhi di chi non dormirà mai più come sopravvivere a tanto dolore riesco solo a toccare il cane quando lo prendo in braccio comincia a guaire affondo il viso nel suo pelo e crollo in quel momento ho deciso che non avrò mai figli l'estate che ha cambiato la mia vita è terminata il lago è stato setacciato sotto gli occhi famerici di curiosi accorsi il bambino non si trova è diventato fango non si trova è diventato fango e è Grazie a tutti.